Prova speciale PANDA VRC 6 gennaio 2013 Pilota Simone Caluzzi Co-pilota Avete vecchio? Attenzione, curva Tosso Indosso Modesto 60 Non tagliarla più Non tagliarla più Tosso Buca Maggiore Sinistra faccia Dio Destra 40 Montanze Amandita Prima Montanze Amandita Prima Montanze Amandita Prima Montanze Amandita E uscita Sinistra amandita Dov'è? Tavamo Quattro mila giri fissi Nonno rossa Sì, vedo la rizzerba